9 diamanti, sì, subito, subito, 2 diamondrill Prima cosa che bisogna fare Non abbiamo la gomma Sì, ma ci serve la gomma Eh, andiamo a cercare la gomma, allora No, cazzo Devi, dobbiamo Dove la troviamo, più che altro? Ci serve una palude Veniamo dritti a cazzo Eh no, ci serve una palude Dai, perché ogni volta gli alberi da gomma devono creare Boom, boom, boom No, nelle giungle, nelle giungle forse si trova È sì che si può trovare nelle giungle Non è vero Cazzo stai a di Guardalo che l'ho trovato, guardalo Non è vero C'è il cascato, eh Che cazzo si blocca? Come si blocca? La corsa Non lo so, anche a me ogni tanto scatta corsa Sì, sto trovando canyon, caverne, alberi giganti Eccetera, tranne quello che serve Comunque ho trovato un'altra caverna vera stavolta Se sto per cascare oltre Che dici? Che dici? Non vedi Vieni a vedere No, comunque con la scusa abbiamo trovato Ho trovato l'albero quello che dà gli stacchetti Guardate ragazzi questo albero che figo che è È gigantesco Rompendolo Ci dà questa legna qui Che è il rubberwood Mettendola qua dentro Ci dà direttamente gli stacchetti Sto crashato No, mi sta laggando anche a me tutto il sari Ha crashato Cioè mi stava crashando Crasciato No No, sono ancora dentro Eh sì Allora io direi di concludere Per live Perché alla fine dovevamo costruire la casa Eh infatti Magari a ricerca degli apri la gomma ragazzi Ci andiamo noi perché sicuramente ci staremo due ore Quindi ragazzi Grazie a tutti per averci seguito Questa merda di live Sì Lasciate un bel polliciotto in su su youtube No, è come dico io Un bel penne in su Eh sì Quindi ragazzi Prima di chiudere Canto una canzoncina Eh sì Questa ci deve stare Mamma mia Quanto ce l'ho grossa Mamma Mamma mia Quanto ce l'ho grossa Mamma mia Quanto ce l'ho grossa Mamma Non si vede niente Non mi importa niente E lui continua Sì Voci di sottofonda Basta Che sia grossa Ok No, quindi lo vuoi È anche da ThePlayer96 Ma cazzo vuoi tu? Lei è la cazzo No Ciao a tutti Eh no Basta Basta